Per la nona giornata di ritorno del torneo di eccellenza a Girone B, la capolista Rimini, 67 punti e una striscia aperta di 9 vittorie di fila in campionato, ospita la Romeo Nerile Massa Lombarda a quota 41, un solo punto conquistato nelle ultime 4 partite giocate. Mastro Nicola non può schierare lo scodificato Giuha e gli infortunati Buonaventura ricchiuti Nanni e Cola. Conferme dal primo minuto, dopo la prestazione di Coppa, per Carne Secchia e Fabri. La partita. Al terzo punizione di Righini. Brighi non ci arriva. Valereni non può evitare che il pallone esca a fondo campo. Al quarto Arlotti si aggiusta il pallone e spara dal limite dell'area, alzando però la mira. Al 26esimo Cicarevic lavora palla. Poi apre a sinistra per Ghiebre, che rientra e calcia. Il suo tiro diventa un assist per Righini, che si gira e conclude sull'esterno della rete. Alla mezz'ora attacco di Arlotti per Fabri, che crossa. Cicarevic ci mette alla testa. Valori non può tenere in campo la sfera. Al 42esimo il primo tentativo degno di nota della formazione ospite. La battuta di Majorano è lontana dal bersaglio. 0-0 all'intervallo. Al sesto della ripresa, la bordata da fuori area di Senese non va distante dal montante. Al settimo la partita si sblocca. Cicarevic per Ghiebre, che con una gran botta piega le mani a Giannelli. Rimini 1, Massa Lombarda 0. È secondo centro consecutivo tra Coppa e Campionato per il giovane esterno di Mastro Nicola. Al 24esimo il sinistro di Trombetti viene parato a terra da Scotti. Al 26esimo Ghiebre per Valeriani, che si accentra. Poi tenta la conclusione a giro, deviata in corner. Sugli sviluppi del conseguente tiro dalla bandierina di Righini, svetta lo stesso Valeriani, pallone oltre la traversa. Al 42esimo il fendente di Albonetti ha una traiettora insidiosa. Il pallone si abbassa all'ultimo e finisce di un soffio alto. Finisce 1-0 per il Rimini, che infila la decima vittoria di fila in campionato, bissando anche nel punteggio il successo dell'andata, e mantiene 11 punti di vantaggio sul Sasso Marconi, vittorioso in casa di misura sulla Marignanese.